Pazzesco. Pazzesco sto muro. Pazzesco sto muro. Entra un buca lì fa vedere alla gente quanto è muro che è sto muro. Non c'è verso, non c'è verso. Non c'è verso. Ho avuto un crollo proprio fisico. Non ci scende a piedi, te lo immagini in macchina. E il bene è che non ci risali. Non c'è verso. No, ma lo faccio a dire. Vabbè, non ci puoi fare. C'è verso. Vabbè, non ci puoi fare. Vai. Provatevi per i suori. Cioè, devi... ... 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